Ciao a tutti. Vorrei leggervi in questo mio nuovo video qualche mia poesia che ho dedicato a qualche albero che mi piace particolarmente. Queste poesie le dedico questa volta alla mia amica Carmela di Napoli, che oggi ha avuto un incidente in casa. E che è a letto, è bloccata a letto, fortunatamente non è una cosa grave. Le auguro una pronta guarigione e io con questo video vorrei che tu mi sentissi vicino a te in questo momento. Dio è vicino a te, non ti preoccupare che guarisci presto. Mi raccomando. L'importante è che stai fermo a letto, come ha detto il dottore. Domani già starai meglio. Questa mia prima poesia l'ho dedicata alla mimosa. L'ho intitolata Mimosa. Giallo sfolgorante, stupisce il distratto, l'occhio stupefatto. Rallenta l'errante, fiore delicato dedicato alla donna. L'anno scorso l'ho donato alla più bella donna, la mia mamma. Se ero lì vicino a te, cara Carmela, adesso correvo a comprarti un mazzo di fiori. La mimosa adesso non c'è più, non è tempo. Magari un mazzo di rose o un qualsiasi altro fiore perché per me tutti i fiori sono belli. E i fiori ci mettono coraggio, ci incutono coraggio e ci dicono che la vita è bella nonostante accadono le cose brutte. Quest'altra mia poesia l'ho dedicata all'albero di Natale. Albero di Natale. Abete novizio, luccichio romantico, a guardarti mi delizio, spettacolo magico. In sottofondo un canto ascolto silente, annunciare aulico il Natale imminente, contemplare irrequiete le luccicanti lampare, ringraziare l'abete per la sua vita donare, sacrificio d'amore. Magari gli ambientalisti non saranno molto d'accordo ma anche io non sono d'accordo col fatto di andare a tagliare gli alberi in tempo di Natale per addobbarli e poi, diciamo, quando è passato tutto, usarli come legna oppure buttarli nell'immondizia. Sono migliori gli alberi artificiali, oppure quegli alberi come più di un anno ho fatto a casa mia, quegli alberi che di Natale che piantiamo in giardino, nel vaso, poi magari prendiamo l'albero col vaso, e lo mettiamo in salotto e lo addobbiamo e poi quando tutto finisce lo riportiamo in giardino. Io l'ho fatto diversi anni e non è male la cosa. È peccato uccidere un albero. Quest'altra mia poesia l'ho intitolata Ulivo. Ulivo grigeste, di foglioline delicate, dal vento accarezzate, vibrante veste, frutto puntinato, color verdinero, elisir delicato, lo spremuto siero, ramo difforme, intorcigliato pendente, età abnorme, vecchio silente. Quest'altra mia poesia
Stavo dimenticando di dire che all'ulivo ho scritto ulivo grigeste. Quel grigeste è una parola che ho inventato io perché le foglie dell'ulivo sono un misto fra grigio e celeste, alcune varietà di ulivo. Magari altre varietà sono un po' più verdi le foglie, però la maggior parte sono quasi, diciamo, tutte sul grigio celeste. E quindi mi è venuto questo neologismo, questa parola nuova, ulivo grigeste, di foglioline delicate. Quest'altra mia poesia l'ho intitolata L'ascito di un albero, insomma, il testamento di un albero. L'ascito di un albero. L'albero secco dorme spoglio. Le foglie cadute la terra concimano. I semi sparsi la vita promettono. I rami pronti i contadini tagliano. Nei camini e nelle stufe l'inverno scalderanno. I novellinati dalla terra non tarderanno. Quest'altra mia poesia l'ho intitolata L'albero dell'istante. Il futuro esiste sotto forma di rami infiniti di potenzialità. Il presente è il tronco, il passato le radici, che insieme al tronco determinano la bellezza dell'albero della vita. Questa poesia è più, diciamo, metaforica. Ho immaginato, come disse Einstein, se esiste tutto lo spazio, probabilmente esiste anche tutto il tempo. Quindi passato, presente e futuro esistono tutti e tre insieme, in un certo qual modo, in un, diciamo, per noi inconcepibile. E probabilmente io ho pensato che il futuro, passato, il presente e il futuro, cioè il tempo, è come un albero. Il futuro è, diciamo, sono i rami, rami infiniti di potenzialità. Il presente è il tronco, l'adesso, il passato sono le radici, che insieme al presente determinano la bellezza del ramo della vita, la bellezza della chioma, che è il futuro. E quest'altra mia poesia l'ho intitolata L'albero dell'esistenza, un facsimile. Il futuro esiste sotto forma di potenzialità, rami infiniti di potenzialità. Come si dice, a Dio nulla è impossibile, le vie del Signore sono infinite. Noi siamo la linfa che sale su dalle radici del passato al tronco del presente. E liberi scegliamo, o ci inducono a scegliere, quale ramo del futuro prendere. Poi evaporiamo al cielo, la foglia cade a terra e tutto ritorna al ciclo eterno dell'esistenza. E io aggiungo che non dobbiamo permettere che altri ci inducano a scegliere, dobbiamo sempre scegliere noi, magari perché altrimenti diventiamo schiavi degli altri, diventiamo schiavi. Dobbiamo sempre scegliere noi con la nostra testa. Non per questo, no, questo non significa che non dobbiamo ascoltare gli altri, i consigli degli altri, ma li dobbiamo ascoltare, ma allo stesso tempo li dobbiamo valutare con il nostro cervello e scegliere, e dobbiamo scegliere con estrema libertà. Dagli alberi veri me ne sono andato agli alberi metaforici. Grazie per avermi ascoltato. Ci sentiamo presto. A presto, ciao.